Jack, are you there? Jack. Jack, where did you go? I had to take a piss. What, is no pissing in my contract? There are over 10,000 cameras in this city, Jack. Most of them put there by the government to deter criminals. Others by store owners and the like. Death Watch Control uses them to monitor the games. They also use them to score your points. And of course, we're watching too. Only the cameras can't see every nook and cranny, I get it. So you want me to hold it unless you're there to catch every last drop? The only thing my client is concerned with is how game control sees you. This morning's contestant met an untimely death, which meant a considerable financial loss for us. We wouldn't want to lose you, too, just because game control deemed you suspicious. I thought I meant something to you, and now I find out it's just about the money. I feel so dirty. We just want you to enjoy the game. No, call it a sport. Of course, like polo. With chainsaws. Oh, now don't worry, 13. I may be a rookie at your little sport, but I'm a fast learner. So let's get going, shall we? Wouldn't want to keep the audience waiting. Salve a tutti, qui Howard Buckshot e Chris Crilly che vi danno il benvenuto ad un altro esilarante round di Death Watch. Cosa vedi laggiù, Chris? Morte, sangue e orrore! Il solito, insomma. Credo che quest'anno sarà divertente, abbiamo dei concorrenti davvero folli e pericolosi! Più di quelli contro cui hai vinto qualche anno fa? A dir la verità no, Howard, ma visto che ho ucciso tutti quegli sfigati, questo è il gruppo più pericoloso ancora in vita! Ecco, amici telespettatori, il gruppo più pericoloso in vita è laggiù, e non vediamo l'ora di vederlo all'opera! Ehi, uno scontro tra bande, i violatori di Marigan contro i bastardi di Jefferson! Mi ricordo una barzelletta. C'è uno che va dal dottore. Il dottore gli fa: deve smettere di masturbarsi. E lui, come mai? Il dottore gli fa: merda alla braccia! Siamo più degradabili. Ecco, lo sponsor di Jack ha deciso di dargli qualche nuova arma. Howard, ti spacco la testa a pugni! Jack, ti sta prendendo gusto! Se ami quello che fai, non ti sembra neanche di lavorare! Non credo che Jack lo consideri un lavoro! Una rapatura così non l'avevo mai vista! Get you for that, motherfucker! Questo è il trucco che mi ha fermato nei giochi del 98. Tutte quelle belle, bellissime banconote. I soldi non portano la felicità, portano la morte. Cosa c'è di più interessante? Oh, soldi! Non vincerà sicuramente i giochi scappando così. Magari non vincerà, ma almeno si terrà le palle attaccate al corpo. Get you for that, motherfucker! Get you for that, motherfucker! Get you for that!
Jack sta per essere cancellato dal suo avversario! Come cancellato? Non vedi che sta tenendo una gomma in mano? Ma vaffanculo, Howard! La cosa peggiore sono le ossa di pollo! Ti si infilano dritte in gola! Get you for that, motherfucker! Get you for that, motherfucker! Fuck you up! Get you for that, motherfucker! Che può fare ancora più punti infilando un cartello stradale in uno di quegli sfigati! Prima di buttarli verso la situazione! Proud pimps, players, and pain purveyors. The party don't get started till someone spikes the punch, am I right? Which is why I bring to you the motherfucking death press. So y'all bitches better hold on to your seatbelts, cause somebody about to be a motherfucking pancake in this piece. Sai cosa significa quel titolo? Bagno di sangue! Devo ammettere che non so leggere. Davvero, ma è patetico. È colpa dello Stato. Lui lo infilerà in un bidone prima di lanciarlo sulla rama. It's me, baby, the one and only Black Baron, Bishop of Blood and Carnage. Today I'm bringing y'all a recipe for good times. Just toss some G's ass in the press when the time is right, you got a bloody Sunday. Just don't get tossed in the punch yourself, baby, you feel me? Hey, mama, look at, oh, yeah, you, hey, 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 oh, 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 hell no! Credo che non abbia capito che deve lanciare la gente nella pressa. Un lancio molto scarso! Cago più lontano di quanto lancia Jack! Tutto ciò che rimane è una pozza di sangue! Uccisione multipla! Lancio patetico! Forza, Jack, prenditi! Scommetto che non glielo diresti in faccia! Scommessa vinta! Una strategia davvero campione! Molto scarso! Cago più lontano io di quanto lancia Jack! Bella tecnica! Credo che non abbia capito che deve lanciare la gente nella pressa! Get you for that, motherfucker! Fuck you up! Non riuscirà a divincolarsi da là! No, quegli spuntoni sono misteriosi! Lancio patetico! Forza, Jack, impegnati! Scommetto che non glielo diresti in faccia! Scommessa vinta! Credo che non abbia capito che deve lanciare la gente nella pressa! Get you for that, motherfucker! Un lancio molto scarso! Cago più lontano io di quanto lancia Jack! Fuck you up! Lancio patetico! Forza, Jack, impegnati! Scommetto che non glielo diresti in faccia! Scommessa vinta! Un altro disgraziato fa la fine di una pizza! Ehi, un'altra arma!
arma per aiutare Jack ad ammazzare quei poveretti. Come se ce ne fosse bisogno. O qualcuno si è accoppiato con una maglia, o questo tipo è vittima della peggior chirurgia plastica mai vista. E che mi dici della madre di quel famoso attore italo-americano? Ok, la seconda peggior plastica. Colpendolo di nuovo segnerai un sacco di punti. Manca solo l'acqua corrente in quel bidone. Per fare? La casa dei sogni di ogni barbone. Questo è il trucco che mi ha fermato nei giorni del 98. Tutte quelle belle, bellissime banconote. Brunito, scommetto che gli è passato. Cosa c'è di così interessante in me? Oh, soldi! I soldi non portano la pace. Cosa c'è di così interessante in me? Oh, soldi! Gonfiare bene gli pneumatici aiuta a combattere il riscaldamento globale. Che faccio queste stronzate dal culo? No, l'ho letto sul calendario di meccanici. Stanno riducendo Jack in polvere! Un po' di polvere prima di tutti, ma non aiutava del tutto. Ragazzi, state lontani.